Pazzesco ragazzi, ho visto di là Aurora che è diventata Elsa e noi mi è diventata Capitan Wonder Woman Devo trovare la mamma a tutti i costi, vediamo se qui No qui non c'è, aspetta aspetta forse nella stanzetta che stava mettendo in ordine Devo sbrigarmi, questa situazione non mi piace affatto Mamma, sei qui? Sei nascosta? Ciao a tutti ragazzi, io oggi ho paura Aurora è stranissima, si è trasformata in Elsa E ci vuole trasformare tutti in un pezzo di ghiaccio Sono Elsa, principessa del regno Di ghiaccio Emi, dove sono mamma e papà? Come non lo sai? Ragazzi, io nascosto tutti gli ingredienti dello slime Vediamo se mamma e papà li trovano Altrimenti papà lo troppa a me in Olaf E la mamma in un cavallo Emi, andiamo a trovare mamma e papà Io l'ho vista, Aurora che è diventata Elsa Emi, è diventata Wonder Woman Oh mamma mia E mi hanno detto che a me mi trasformavano in Olaf E dai, non ti è andata male, verso l'estate ti sciogli E a te, in un cavallo Oh mamma mia, in un cavallo Però c'è un rimedio, mi ha detto Aurora Dobbiamo trovare tutti gli ingredienti slime E dal momento che facciamo il super slime L'ingrandesimo svanirà Chi è che li ha nascosti? Aurora che è diventata Elsa E allora iniziamo a cercarli per piacere Prima che qua finisca male questa situazione, papi Eccola, eccola, è proprio lei Mamma, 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 andiamo, andiamo Dove siete? Oh mamma, è arrivata mamma Ghiaccio, ghiaccio Aspetta, aspetta amore, aspetta Risparmiaci, troveremo tutti gli ingredienti slime È vero, Auri, aspetta un attimo con la magia Adesso io vado di là un attimino E inizio a cercare i primi ingredienti Eh, ok Magari tu nel frattempo se vuoi trasforma papi Ma no, mamma, io non voglio diventare Olaf Aspetta, aspetta, Auri Aspetta Va bene, mi aspetto Emi, ti prego, non mi attaccare, Emi No, no, no Papi, vabbè, io nel frattempo E vai, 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 vado, vado Sono attaccato da Wonder Woman, mi devo liberare Vado, vado Wonder Woman Vieni Mia, mi vuole fare diventare Olaf Davi, Davi Dove dobbiamo andare? Andiamo A cercare gli ingredienti? Sì Andiamo, andiamo Dov'è la mamma? Dov'è la mamma? Stai cercando? Sono qua in cucina, secondo me è il primo ingrediente qua Dai, dai, sbrigati, vieni Aspetta, mamma, una sede è la madonna Ti prego, prendimi un po' d'acqua E vabbè, dai, dai Mamma mia Allora Papi Che c'è, che c'è? Guarda che cosa ho trovato Cos'è? Il primo ingrediente Il liquido per lentine L'aveva messa Aurora dentro il frigorifero Evviva Ma io ho sete E papi, non si può bere questo liquido per lentine Il primo elemento Forza, sbrighiamoci L'abbiamo trovato Ecco arrivata Abbiamo il ballo di corte Siete tutti invitati Il ballo di corte? Vabbè, vabbè Tu fai finta di niente Devi assecondarla Devi assecondarla Digli di sì Casomai inizi a ballare Inventati qualcosa E guarda, balliamo Mamma, balliamo Ho paura, non voglio diventare Olaf Mamma Non voglio diventare un cavallo Ma stai già diventando un cavallo Oh mio Dio Andiamo a cercare il secondo elemento Allora, va bene Non vi trasformo Ma dovete ritrovare i miei inghiaglietti dello Slice Se no vi trasformo Veloci Vi acciuffo Correte Mamma mia Io vado Lo tengo io Lo tengo io Lo tengo io No, lo tengo io Ma lo tengo io Ma lo tengo io Ma lo tengo io Va bene Dillo tu Andiamo Vi prego Mi da forma Sven vieni qua Sven mamma Eh sì Adesso Spritzi è diventata Sven La rena di Frozen Ma io non ci capisco più niente Può essere allora che Sven Spritzi Ha qualcosa nella sua cuccia È vero Guarda che Aurora sta giocando con Spritzi Sven Spren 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 Senza dire niente Mentre le accarezza Andiamo a guardare Nella cuccia Va bene Facciamo piano però Pianissimo Vai mamma Andiamo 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 Piano piano mamma Piano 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 Ciao che bella Sven Sven ma sei morbida Mamma mia mamma Gli sembra Sven Ci sei quasi Ci sei quasi mamma Prendila tu Io mi sono bloccato qui sul mobile Ci sei quasi Vai vai Cia miseria Mannaggia Sto facendo troppo rumore Chi è là? Io ho sentito qualcosa Chi c'è? Ecco la beccata Stavo guardando la cuccia La tana di Sven Ah bene brava Però ancora ci avete tanti ingredienti Da cercare Papi papi Ho trovato il secondo elemento Andiamo Andiamo avanti Dai dai Andiamo Mamma Ma mi devi liberare Sono attaccata al mobile C'era la colla qui Dai Spicciati Mamma mia ragazzi C'era la colla sul mobile Andiamo alla ricerca Mi stanno perseguitando Non faccio più Mi devo chiudere in bagno Mi devo chiudere in bagno Guarda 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 Stavo provando ad aprire Guarda Meno male che mi sono chiuso Qui mi vogliono trasformare ragazzi Devo trovare gli ingredienti a tutti i costi Per fatere Posso fare il ghiaccio alla porta Posso fare il ghiaccio alla porta Devo trovare qualcosa No Questa è la soluzione visbiologica Cos'è questa Aspetta è un gioco Vediamo Vediamo questo gioco Che cos'è Ma bellissimo questo gioco Quasi stare tutto il tempo a giocare qui Guardate Quello che cos'è Eccolo Mamma mia Ho trovato la colla vinilica E questo è l'altro ingrediente Finalmente ci siamo Ora dovrei uscire dalla porta Senza farvene accorgere La colla vinilica c'è Mancano ancora due ingredienti Andiamo andiamo Mamma Mamma Dimmi dimmi Distraile Distraile che ho trovato anche la colla Devo uscire però da qua Va bene papi Va bene papi Ci penso io Ora qualcosa me la invento Magari le porto di là In camera In sala Mancano ancora due elementi Non abbiamo finito Dobbiamo sbrigarci Ehi Dove siete Venite fuori Il ballo di corte è iniziato Iniziato Mamma Prova a chiamarle di là in cucina Devo uscire da qui Non ce la faccio più Papi papi ce l'ho fatta Sono un attimo in cucina Che stanno mangiando le torte Del ballo Vabbè Puoi uscire dal bagno Dai Eccomi Con la trovata Liquido per lenti trovata Il vassoio trovato Non l'avevo visto Ci sono le videocassette preferite mie Il film western Stupendo Guardate E questo cos'è? No vabbè Il bicarbonato Mamma Ascoltate ascoltate La musica è partito Il ballo di corte Qualcosa Sentite la musica Mamma il ballo Speriamo che papi trovi l'altro elemento Nel frattempo le distrago Non posso peraltro che ballare anche io Perché sono sotto l'effetto Delle plosi di Aurora Ma devo trovare questo elemento A tutti i costi Non ce lo faccio a fermarmi Secondo me qui qualcosa ha nascosto Aurora Elsa O Noemi Siamo stati in cucina Siamo stati in bagno Siamo stati in sala Stanza da letto Devo ballare Ma sono scordinato Ho sentito qualcuno? Oddio Oh Eccola Eccola La spatola La spatola Spatola Bicarbonato Soluzione per lenti Colla Chi è? Oh no Ho sentito qualcuno? Che punto siete? Con gli slime? Dammo papi Pure Emi Aurora Il ballo della corte è finito L'ultima stanza è la cameretta di Aurora e Noemi Magari la mamma è già lì Dammo no Ma che ti do? Me lo vuole fregare Non posso fare lo slime bianco Mi porto anche lei Andiamo Andiamo È mio Sicuramente la mamma sarà Nella stanzetta Aspetta E Noemi Vai con tua sorella Che puoi chiedere lo slime Vai vai L'ho fregata L'ho fregata Vediamo se c'è la mamma qui Sei qui Ci manca l'ultimo Mamma Sto cercando l'ultimo elemento Manca il colore Sai qua Non lo so Secondo te dove si può nascondere? Qua nelle case E vedi qua ci sono primi la bambola Oddio No pure qui Aurora No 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 Aiuto Aspetta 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 Vediamo da qualche parte Ora mi devo far venire in mente qualcosa Voglio entrare Mamma Sì sì ma io l'ho trovato È l'ultimo Facciamo il suo slime Veloce dai Guarda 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 Dov'è Guarda dove è L'ho visto Prendilo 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 Mamma Abbiamo tutti gli elementi Hai portato tutto? Tutto qui E allora sbrighiamoci subito Non perdiamo tempo Così tornerà tutto come prima Dai papi Riconosci le ricette? Eh sì più o meno papi Ma io ho paura di sbagliare Fallo tu dai Fallo tu Fallo tu Tieni Stiamoci qua Dai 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 Di corsa Di corsa Di corsa Tutte cose di corsa Allora abbiamo Colore verde La soluzione per le lentine Bicarbonato Colla È una spatolina È la spatolina per girare Sì sì Sento la spatolina Siamo stati troppo forti Dai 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 Senza esagerare papi Senza esagerare eh Va bene così mamma Va bene va bene va bene Stop ne basta poco tanto Ma io non me ne ricordo tanto gli ingredienti Mamma aiutami Che devo mettere? Boh secondo me devi mettere un po' di prova bicarbonato Va bene È troppo poco Ehi Ma secondo me va bene dai Dici Ma è pochissimo Ma che ma è tantissimo mamma Oh non lo so boh Proviamoci Metto il colore Sì ma non tanto Così lo facciamo verde acceso Capito? Poco poco di verde Sennò viene troppo scuro Ok papi? Ma come? Il flore scende come la mia tuta Eh sì Deve venire un po' acceso Quindi proprio una punta di verde Una punta Una punta Va bene così allora Basta Perfetto Mamma guarda comincia a girare Sì ho capito Gira gira Eccolo Lo penso che sta diventando già verde Si vede dallo specchio Guarda mamma È proprio già verde acceso Dai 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 mamma Anca la soluzione per le lentine Sbrigati Ho finito mamma ho finito Dai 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 Giusto po' che guarda Già si rapprende mamma Guarda Sì però deve venire aiuto Le metto guarda l'altro poco Ok basta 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 Continua a girare Gira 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 Che buona Che buona Ma è venuto bello È pronto papà Gira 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 Papi stai calmo Stai calmo Cioè è venuto Ok eccolo perfetto Lo vedete da qui Ti piace mamma Bellissimo Andiamo glielo a portare ad Aurora e Noemi Vabbè a vedere bene Si è venuto papi Sì sì Andiamo di là a vedere se è cambiato qualcosa Secondo me sì Aurora sarà tornata Aurora E Noemi sarà tornata la piccola Noemi Speriamo Tieni mamma guarda Wow È uno slime Slimoso Non ci posso neanche credere mamma Eh Pfff Mio uco No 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 è lo slime Andiamo da Aurora e Noemi a dare lo slime mamma Sì l'abbiamo diviso in due parti Speriamo che è cambiato tutto Ehi Andiamo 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 Dai sbrigati Mi ce ne fa il buffone Shhh Vediamo vediamo dov'è Io sento i cartoni Forse è tutto normale Vediamo Carta forbi c'è pietra Carta forbi c'è pietra E mi è vinto Ciao mamma papà ma che c'è Che c'è che avete Mamma mi sa che è tornata come prima Evviva Ce l'abbiamo fatta L'incantesimo dello slime ma Sì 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 Eccolo qua Andiamoglielo Diamoglielo Una Noemi E una da Aurora Andiamo andiamo Via con lo slime Slime moso Auri Noemi Ma che belle le mie bimbe Uno Due Porca lo slime mamma Grazie Bene ragazzi Direi mamma che ce l'abbiamo fatta eh Ebbene sì ragazzi Ce l'abbiamo fatta Speriamo che anche questo nuovo video Vi sia piaciuto Mi raccomando Iscrivetevi al canale Cavaleri Family Attivate la campanella E Lasciate tanti Like Ricordatevi che Noi siamo i Cavaleri Family Ciao ragazzi Ciao ragazzi Al prossimo video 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 Ciao Ciao Ciao